L'8 marzo è una ricorrenza che offre anche lo spunto per trattare il tema della violenza, o meglio di una sorta di schiavitù. Sono infatti 350 le donne vittime di tratta che ogni anno sono raggiunte dall'associazione Mimosa, o perché chiedono aiuto o perché gli operatori dell'associazione le avvicinano lungo le strade. La maggior parte sono nigeriane, circa 90, una su 6, si è avviata verso un percorso di recupero lungo e doloroso. Sono all'incirca 350 le persone che noi contattiamo in strada all'anno, e di queste circa il 10% chiede aiuto e entra nei programmi di protezione sociale. Spesso queste ragazze vengono avvicinate nei loro paesi e, sfruttando le condizioni di debolezza e fragilità, portate in Italia con il miraggio di un lavoro. A Padova la situazione non è buona rispetto al resto del Veneto, non manca però chi chiede aiuto e denuncia la rete criminale che le sfrutta. Padova rispetto alla tratta è assolutamente ancora purtroppo centrale, è una città dalla quale emergono molte situazioni di sfruttamento, è un territorio dal quale però ci sono anche persone che chiedono aiuto e sono disposte a collaborare con l'autorità giudiziaria. L'identikit della donna vittima di tratta è ben delineato a Padova. E si tratta soprattutto di giovani donne nigeriane che sono sostanzialmente prive di scolarizzazione, hanno pochissime risorse, vengono attirate con l'inganno, reclutate, trasportate e sfruttate nel nostro territorio.